Buongiorno e ben ritrovati con il TG Flash di Noi Sicilia. È morto Franco Luca, l'isolano che era rimasto gravemente ferito dopo uno scontro tra barche al largo del porto di Pignataro a Lipari. Dopo circa un mese di sofferenza e un intervento chirurgico è deceduto in ospedale a Catania. Si sbloccano le assunzioni nell'amministrazione regionale per chi era in attesa di concludere le procedure concorsuali. L'approvazione dei documenti economico-finanziari della regione siciliana consentirà l'immissione in ruolo di oltre 500 persone. Nella giornata di ieri è stata evitata una tragedia a Catania in viale Vittorio Veneto, dove un'autovettura è stata avvolta dalle fiamme durante la marcia, coinvolgendo un'altra macchina che si trovava al suo fianco. Ad Adrano un 24enne indagato per alcuni furti aggravati è evaso dai domiciliari per incontrare la fidanzata. A seguito di ciò gli agenti lo hanno arrestato in flagranza per il reato di evasione. Un Palermo confuso, senza gioco e senza idee, con i nervi tesi e il morale sotto i piedi, ieri sera contro il Catanzaro è uscito sconfitto per la seconda volta di fila al Barbera. L'1-2 alimenta il pessimismo di un periodo nero che sembra essere senza fine. Ed è tutto per questa edizione, il prossimo appuntamento sarà questo pomeriggio alle 19:30.